Buongiorno bambini, sono Nicoletta e ho trovato oggi un altro libro da leggervi. Si intitola La storia di Pic Badaluk. È la storia di un bambino africano, nero, nero, nero. È stata scritta tantissimi anni fa, nel 1974, ma è stata anche ristampata negli ultimi anni. Inizia così. C'era una volta un piccolo moro. E si chiamava Pic Badaluk. Eccovi il babbo e la mamma di Pic, della famiglia dei Badaluk. Questa è la casa dei Badaluk, con un giardino tutto fiorito e all'intorno un robusto steccato che dalle belve sicura la tiene. Dice la mamma al suo piccolo Pic: dentro al giardino corri, divertiti finché vuoi, però la porta che porta nel bosco, no, non l'aprire, mio piccolo Pic. Vive nel bosco una belva feroce, un gran leone che mangia i moretti. E i moretti cattivi con mamma sono eccellenti bocconi per lui. Pic le promette, non uscirò, ma l'indomani già non ricorda più la promessa fatta alla mamma. Apre la porta dell'orto fiorito e via nel bosco, zippete zap. Pic Badaluk è già nella selva, dove dimora l'orribile belva. E il leone frattanto sospira. Se venisse qui quel Pic Badaluk, che buon boccone me ne farei. Zippete zappete, sì, è proprio lui, ghigna il leone, rizzandosi in piedi. Bene arrivato, Pic Badaluk. Prego, avvicinati ancora di più. Ora ti mangio vivo così. Pic Badaluk non dice di no. Pic Badaluk non dice di sì, ma visto un albero piantato lì, in un baleno s'arrampica su. Quell'albero è un melo di mele mature. Pic Badaluk ne spicca una, Pic Badaluk ne spicca due, Pic Badaluk ne spicca tre. Sono dolci e se le mangia, e al re della foresta sputa i semi sulla testa. Ora il leone nasconde la rabbia. Caro carissimo Pic Badaluk, scendi dall'albero, scendi un po' giù. Come ti mangio se resti lassù? Ecco la mamma di Pic Badaluk, che si dispera e singhiozza così. Ai oi, certo il leone se lo mangiò. Però il buon babbo di Pic Badaluk risveglia i mori col suon della tromba. Tarata, tarata, tarata. Oh Badalucchi, il mio Pic non è qua! Odono quel suono e si levano in arme tutti i guerrieri di quella tribù e con le lance, le spade, le picche, con i bastoni, le canne e i cannoni vanno a cercare Pic Badaluc. Vanno per ogni sentiero del bosco e chi li guida in punta di piedi è il babbo di Pic, fuori di sé. Ecco, nel bosco si sente ruggire. Scendi dall'albero, Pic Badaluk. Ti pare bello sputar sulla testa al gran sovrano della foresta? Senti, tutto intorno tace. Lascia che io ti mangi in pace. Tra-ta, tra-ta, tra-ta. Uno squillo improvviso di tromba dà il segnale dell'aspra battaglia. Tutta l'aria del bosco rimbomba. Pim, pum, pam. Pim, pum, pam, patapum. Ora la grande battaglia è finita e il re leone ha perduto la vita. Tornano i prodi col trofeo e al suon di tromba apre il corteo fra canti, suoni, strepiti e danze chi? Quella birba d'un Pic Badaluk. Lascio a voi di trovare il libro e di finire la lettura. Ciao, alla prossima!